3, 2, 1, via, 30, accenno sinistro, 50, accenno sinistro, 30, dopo dosso, destra 4, lunga, lunga, per sinistra 4, lunga, attento Michael eh, e subito destra 3, 30 scende, accenno sinistro lungo, stai attento? e subito destra 2, 30, a rosso sinistra 3, 2 tempi, 2 tempi e subito destra 2, bravo, sta sotto, destra 2 e subito destra 3, apre vai, accenno sinistro e al cartello sinistra 4, apre, 30, attenzione alla casa destra 2, gira, attenzione qui, qui sta Ponte, molto sporca, sinistra 2, 30 sale, alla pianta, cartello destra 3, apre in fondo, e subito sinistra 2, attenzione al tombino, per destra 4 taglia, e subito tornante destro e sinistro, destro e sinistro Yocan, e subito destra 2, 30, al rail rosso destra 2, gira, per sinistra 3, per sinistra 2, attenzione, stretto in uscita, e subito destra 3, vai Michael, e sinistra 4, e destra 3, 30, da stretto in uscita, stai a destra, attenzione destra 4, diventa 3, apre, e subito sinistra 3, diventa 2, 150 sconnessi, vai, bravo, all'ultimo rosso sinistra 4, e subito destra 3, apre vai, Sinistra 4, e subito destra 3, apre vai, 50, al cartello, destra 4, vai, per sinistra 3, e subito sinistra 2, gira, attenzione che chiude, questa chiude, e attenzione destra 2, butta fuori, occhio interno Michael, per destra 3, e subito sinistra 2, vai, 30, Al rail, destra 4, per sinistra 4, lunga vai, attenzione a questa, 20, accenno destro, e attenzione, stretto case con dosso, e c'è il famoso sinistra 5, e subivio destra 1, gira, bravo, vacca Dio, per destra 4, apre, e subito sinistra 2, gira, 2, gira, 50, alla pianta, destra 5, diventa 2, Michael, 30, diventa 2, e alla casa sinistra 2, Bravo, per destra 5, apre, 40, e subito sinistra 2, sale, pelle lo ha, mi raccomando, speglietto, full, 100 a vista, Dio caro, vai, vacca D, rail, mamma mia, destra 2, rail destra 2, gira, Stai godendo, Michael, yeah, 50, accenno destro, e subito tornante sinistro, 50, accenno destro, 50, attenzione al rail, ritardala, subivio destra 2, gira, vai, 100, bravo, al cartello rotondo, accenno sinistro, vai, 100 destri, e attenzione non vedi, c'è il dosso col sinistra 2, gira tanto, mi raccomando, sinistra 2, gira tanto, eh, ecco, accenno destro, 100, tornante destro, vai, destra 1, taggine, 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 taggine,